Ciao a tutti, oggi bentornati di questo nuovo video. Allora, oggi vi farò vedere come fare una città di un po' Per prima cosa ci serve una bottiglia a un po' delle cate, delle cate, di una graffetta che non c'è due cate e oggi non c'è un po' di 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 un po' Puoi prendere per l'acqua da un'acometà e girando per l'universo te ne vai Puoi raggiungere forse adesso la tua metà, quel mondo diverso che non trovavi mai Solo che non doveva andare così, solo che tutti ora siamo un po' più soli qui E' per te Questo fiore che ho scelto E non nascerò lì Sotto un cielo coperto Mentre... Mentre...